5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, destra 4, lascia, per destra 4, al centro, lascia, 30, destra 4, meno, tieni, occhio, eh, 30, sinistra 4, più, tieni, 20, destra 3, tieni, scivola, 3, tieni, scivola, 20, entra, sinistra 4, più, lascia, 4, più, 100, prima del race, sinistra 3, più, lascia, 3, più, lascia, occhio alle staccate, eh, 50, vai a sinistra, destra 3, più, lascia, 3, più, lascia, 40, ritarda, destra 3, più, occhio interno, 3, più, occhio interno, per sinistra 5, lascia, viscida, 5, lascia, viscida, questa qua, eh, occhio, 20, sinistra 5, stai a destra, frena, per ritarda, fine ringhiera, risulenta, sinistra 3, più, più, destorta, 3, più, più, destorta, questa qua, 20, destra 4, per sinistra 4, meno, in destra 3, più, lunga, tieni, frena, tieni, frena, in sinistra 2, più, lascia, 2, più, qua, ed è viscida, eh, per a rail, entra, forse, sinistra 3, più, tieni, 3, più, tieni, per destra 3, lascia, 3, lascia, in sinistra 5, tieni, 30, destra 3, lascia, in sinistra 5, lascia, 5, lascia, 40, destra 5, lunga, tieni, per prima del palo, sinistra 4, corta, lascia, prima del palo, 4, corta, occhio all'acqua planning, è qua, 4, corta, 20, Sniecchi in sinistra 4, 40, stai a sinistra, destra 4, al centro, lascia, 20, destra 3, più, tieni, per attenzione, sinistra 2, più, gira, valmala, 3, più, tieni, per attenzione, 2, più, gira, valmala, questa qua, stai tutta interna, in entra, destra 3, più, lascia, entra, 3, più, lascia, per destra 4, al centro, lascia, 30, destra 3, più, tieni, per sinistra 3, più, lascia, 3, più, lascia, 3, più, lascia, qua, e butta fuori, è questa qua, per destra 5, viscida, tieni, per ritarda poco, sacrifica, sinistra 3, più, lunga, tieni, per preparati, attenzione, bivio, dosso, destra 4, meno, lascia, 4, meno, lascia, per sfiora, destra 4, meno, 80, attenzione, sinistra 3, più, attenzione alle staccate, 3, più, 40, ritarda il cancello, destra 3, più, lascia, per bastarda, storta, destra 3, più, 3, più, qua, 30, vai, destra, sinistra, 3, più, 40, destra, sinistra, 3, più, per preparati, destra 3, più, lascia, frena, per al terrapieno, chiude 2, meno, subibio, al terrapieno, chiude 2, meno, prima, 20, sinistra 3, più, lascia, in destra 4, in due, tempi, in due, tempi, e in sinistra 5, 20, sinistra 3, meno, tieni, 3, meno, tieni, 20, per ritarda, destra 3, meno, 20, sinistra 3, meno, tieni, per ritarda il cemento, destra 3, meno, 3, meno, 20, sinistra 4, meno, per stai a destra, sinistra 4, meno, 100, attenzione, sinistra 4, meno, inganna su riga, inganna su riga, 50, destra 4, lascia, e rientra, 40, sinistra 3, tieni, 20, destra 3, chiude, 3, chiude, e in entra, sinistra 4, entra, sinistra 4, 30, destra 2, gira, lascia, 2, gira, 40, sinistra 3, più lunga, chiude 3, a rosso, tieni, chiude 3, a rosso, tieni, e in salta, destra 3, meno, corta, 3, meno, in sinistra, destra 5, sfiora, per sinistra 4, 30, a luoto, destra 2, più, è un 2, 20, sinistra 5, lascia, 50, sinistra 4, meno, 50, al terrapieno, se lo vedi, attenzione, sinistra 3, più, frena, in entra, destra 3, 3, più, frena, e entra, destra 3, e in sinistra 3, più, apre 5, lascia, apre 5, lascia, 20, sinistra 3, più, storta, 30, storta, è qua, 30, sinistra 4, meno, per destra 5, e per sinistra 5, tieni, frena, e per destra 2, all'albero, gira, 2, all'albero, gira, 30, sinistra 4, più, 40, destra, ritarda, al muro, quando lo vedi, sinistra 4, lunghi, in due tempi, in due tempi, in destra 4, meno, meno, tieni, e in sinistra 5, lascia, per al cartello, quando lo vedi, sinistra 3, più, storta, è qua, per destra 4, corta, occhio interno, 30, destra 5, 50, sinistra 5, lascia, al cartello, lascia, al cartello, 70, ritarda, sinistra 3, più, storta, 3, più, storta, in destra 3, tieni, 3, tieni, e per ritarda, sinistra 3, più, lunga, tieni, 3, più, lunga, tieni, 20, al vuoto, destra 2, vuoto, destra 2, io non vedo niente, io sì, ok, per sinistra 5, lascia, 20, sinistra 3, meno, tieni, 3, meno, tieni, e per ritarda poco, destra 3, meno, tieni, ritarda poco, 3, meno, tieni, per sinistra 3, lascia, 3, lascia, e per sinistra 3, in destra 4, meno, lascia, 4, meno, lascia, 50, vai a destra, Sniek, sacrifica, ritarda, sinistra 0, storta, storta, occhio, storta, storta, occhio, 40, alle piante, destra 2, gira, tieni, 2, gira, occhio, eh, sono aumentata la seconda, per sinistra 3, nei due, entrici di prima, in destra 3, meno, e in sinistra 4, meno, tieni, 4, meno, tieni, 20, destra 3, lascia, 3, lascia, per sinistra 4, lunga, lascia, 4, lunga, lascia, e per sinistra 4, in due tempi, al centro, lascia, chiude 3, più, entra all'arancione, quando lo vedrai, più, entra all'arancione, 40, sinistri, ritarda tutto, affinerei il destra 3, chiude, chiude, zero, al vuoto, per ritarda, qua, eh, sinistra 3, più lunga, tieni, 3, più lunga, tieni, 20, sfiora, destra 4, corta, lascia, 4, corta, lascia, per destra 4, sorta, occhio, in sinistra 3, più corta, lascia, per sinistra 3, meno, tieni, in destra 3, lascia, 3, lascia, qua, 30, al re, destra 3, meno, meno, 3, meno, 70, ai paletti, sinistra 5, in due tempi, lascia, in due tempi, lascia, per ritarda, sinistra 3, meno lunga, tieni, 3, meno lunga, tieni, occhio, eh, in destra 3, tieni, in destra 3, tieni, qua, per sinistra 3, più, e per destra 5, e in sinistra 4, meno, storta, 5, per sinistra 4, meno, storta, 40, destra 4, corta, 40, vai a destra, sinistra 3, più, per sacrifica, destra 3, meno, occhio interno, lascia, salta, destra 2, gira, non chiudere, 3, meno, lascia, salta, 2, gira, non chiudere, qua, non chiudere, eh, in sinistra 3, più, e in destra 5, e in sinistra 5, Sneak lascia, salta, in sinistra 3, lascia, salta, in sinistra 3, Bilma, vai, 40, vai un cazzo, sinistra 5, tieni, frena, guarda cosa fai, in ritardo, destra 3, storta, 30, attenzione, ritarda poco, bivio, sinistra 3, più Sneak scende, e fai attenzione, per sinistra 4, in destra 3, più, storta, e in sinistra 3, e in destra 3, 20, destra 4, più, e in salta, sinistra 3, sporca, taglia, forse, per sinistra 4, frena, in destra 3, meno, occhio interno, 3, meno, occhio interno, per destra 3, più, in sinistra 3, più, lunga chiude, 3, più lunga, chiude, e in entra a destra 3, più al muro, entra 3, più al muro, 30, sinistra, destra 4, tieni, frena, per occhio alla staccata, torna, ante sinistro, occhio giù di qua, 20, destra 5, lascia, 30, occhio alla staccata, torna ante destro, 30, sinistra 3, occhio interno, in destra 3, tieni, e in sacrifica, entra sinistra 3, più, occhio interno, storta, storta, 60 vista, al muro, sinistra 5, lascia, 5 lascia, 50, ai bidoni, sinistra 4, tieni, frena, in destra 3, più corta, lascia, occhio interno, 3, più corta, lascia, occhio interno, 40, sinistra 5, tieni, per attenzione, destra 3, occhio interno, dopo, 30, sinistra, destra 3, tra case, in sinistra 3, meno, due tempi, chiude 2, lo spigolo blu, occhio interno, 20, destra 4, 20, occhio alla staccata, torna ante destro, 30, sinistra 4, più, 80, attenzione, ritarda tanto, inganna sinistra 0, strana, buco interno, e salti in destra 3, più lascia, salto in 3, più, 70, destra 4, in sinistra 3, più taglia, 3, più taglia, e per destra 3, più tieni, e per attenzione, ritarda sinistra 3, lunga, molta attenzione, Andreucci, a rosso, chiude dopo 2, più, e stai interno, chiude dopo 2, più, e stai interno, per occhio alla staccata, torna ante destro, in sinistra, destra 5, sfiora, 30, al vuoto, destra 2, più tieni, per sinistra 3, tieni, in destra 2, non chiudere, occhio interno, 2, non chiudere, 40, sniak, destra 3, taglia, in sinistra 4, meno, e in destra, a sinistra 4, tieni, 30, ritarda, sacrifica, destra 4, meno, lunga, storta, storta, e salti in sinistra 4, meno, salta, in 4, meno, 30, vai a sinistra, ritarda poco, destra 3, più storta, in sinistra 3, più lascia, 3, più, lascia, 20, sinistra 3, meno, lascia, 100 a vista, mi raccomando, la giù al fondo, la staccate, all'albero, attenzione, destra 3, più corta, 3, più corta, occhio all'acqua planning, per sinistra 4, lascia, e per sinistra 4, meno, e salti in destra 3, salti in destra 3, e intaglia bene sinistra 3, in destra 4, e in sinistra 4, 50, attenzione, destra 4, frena, raccorda al garage, destra 2, più, raccorda al garage, destra 2, più, e salta, scivola, attenzione, tornante, sinistro, in destra 4, 20, scivola, attenzione, tornante, destro, in sinistra 4, lunga, per ritarda, sinistra 4, meno, chiude, Grazie.